ciao amici benvenuti nel canale oggi prepariamo la pasta matta una pasta versatile che si può usare sia nel dolce che nel salato buona visione ingredienti 250 grammi di farina 00 35 grammi di olio evo un gucchaino di aceto di vino bianco 100 mg di acqua 4 grammi di sale nomi come, years passed by, but I can't, I can't still hear us singing We've been together, all these years together And I remember each and every day Still want to kiss you, desperately kiss you again To feel that way Summers came, years passed by But I can't, I can still hear us singing Cape, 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 Cape Grazie a tutti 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 Grazie a tutti